Si comincia! Non ti esaltare, è solo succo d'arancia. Forza! Perché non balliamo? Non se ne parla. Ancora! Va bene. Bravissimi! Sei scappata. Tua sorella? Secondo te? Mi assomigliate. Vi dava una sottina. Non pensarci neanche. Non è grande abbastanza. Pazienza. Salute. Salute. Dopo vieni al bar, offro io. Veniamo sicuramente. Vi aspetto. Non è un po' giovane per te? L'avevo pensato per te. Io vado in stanza. Andiamo, stavo solo scherzando. Grazie a tutti